Io non sono perfetto, sono pieno di difetti ma quando avevo sete tu mi hai dissetato, ho cercato un sorriso e tu mi hai aperto il tuo cuore, ho voluto una casa e tu mi hai dato amore. Quindi io oggi sono qui di fronte a tutte le persone che amo, mi vuoi scusare? Sì, sì, sì. Grazie.